Il gol di Mosciaro al quindicesimo del primo tempo al primo vero affondo e le Cosenza ha fatto male al Ribera Pollina per Licata in zona tiro servito Montalbano, attenzione chance importante per Ribera Montalbano palla allontanata da Siciliano sotto la curva nord il fischio di Giuliani parte Mosciaro, la sua palombella infantino super parata dell'ex a Cragantino, 35esimo minuto Guadaluppi, serve Fiore, la conclusione di Fiore, palla fuori tunnel di Casisa su Salvino, poi Montalbano supera Guadaluppi Pollina, attenzione, Pollina, Cutrupi risponde da gran campione al 44esimo, Licata, altra chance Ribera servito Montalbano, qui sopra l'avversario, va giù punizione Ribera il pallo di Benincasa già ammonito chiedono il secondo giallo i giocatori del Ribera fischia Giuliani, parte il numero 4, la palombella alta sopra la traversa osserva il cronometro del direttore di gara la cross di Ligreci per Roberto Cortese Cutrupi, salve il Cosenza, palla in angolo ma per l'arbitro finisce qui il primo tempo non fa battere il tiro dalla bandierina il direttore di gara si accentra Pollina, poi Licata finita la conclusione, poi ci prova Licata e con la mano destra il portiere Cutrupi salve il Cosenza poi sbaglia tutto Casisa vediamo chi tira Casisa, la botta, palla sul fondo dentro Matinella e Noto parte Montalbano, esce Cutrupi la porta è vuota, Cortese non riesce a segnare attenzione, Foderaro Mosciaro va Mosciaro, giù, rigore, Cosenza il fallo sull'esperto Mosciaro di Noto parte Mosciaro, la conclusione Rete, 2 a 0 per il Cosenza ancora Mosciaro Pollina, Palazzo pallone per Erbini lo ferma, ne è entrato Parenti Omolade in zona tiro va Omolade si accentra l'attaccante di colore servito Licreci cross invitante la palla è buona per Noto pallone Rete assegnato Ribera 2 a 1 il gol di Erbini che riapre la partita il Greci supera il numero 2 Cavallaro già ammonito sotto la doccia Davide Cavallaro Cosenza in 10 perde il terzino destro la squadra rosso-blu ecco Palazzo Montalbano palla in aria attaccanti Omolade finta tiro colpito Cortese che è in fuorigioco Ribera spreca il pareggio 89esimo Montalbano cross in aria per Noto che svetta di testa poi Matinella conclusione palla fuori Fischia Zuliani parte Montalbano palla per il colpo di testa di Mario Erbini Cutrupi la tiene lì Montalbano Guardino palla in aria per Cortese colpo di testa palla che fa la barba al palo al 95esimo Ribera vicino al pari Ribera Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.